E' un ragazzino di 15 anni come tanti altri E' un ragazzino di tesserato con le giovanili del Napoli A talento, giocate estrose Il tecnico della nazionale italiana Under-17 Antonio Rocca Lo ha convocato per questo E' Diego Maradona Con un nome così è giocoforza interessarsi di lui Ho avuto sempre l'attenzione di tutti i media Di tutte le persone che comunque venivano a guardare per curiosità Però non è un peso sinceramente E' tranquillo, sereno, non si atteggia Sa che viene considerato un personaggio senza aver fatto nulla Per essere tale ma solo per eredità genetica Un'eredità che si traduce in un destro straordinario Il sinistro andrebbe un po' allenato In fondo un altro, Maradona, aveva analogo problema a piedi invertiti Comunque si deve sempre lavorare Si deve sempre dimostrare che siamo all'altezza di questa maglia Sinceramente mi fa un po' grossa Ama la musica di Pino Daniele Apprezza il calcio di Figo Pensa di assomigliare a Rivaldo e Del Piero E nel suo futuro vorrebbe ci fosse proprio il calcio Nel suo presente tutta la saggezza di un ragazzino già grande Io sogno di stare bene Di essere più tranquillo possibile Però poi... Solo Dio sai cosa Allora Who made dream to the left Always see when You're on the sweet just found Compromise and peace in years of love Don't ever let me down Well I guess somebody said Don't run away